Bel cominciò, segui i miei passi, volgianci indietro, che di qui dichina questa pianura ai suoi termini bassi. L'alba vinceva l'ora mattutina, che fuggia innanzi, sì che di lontano, come il tremolare della marina. Noi andavamo per lo slingo piano, come ogni che torna alla perduta strada, che infino ad essa mi pare iri in vano. Le guance erano muse, iwi mi fece tutto riscoberto, quel coloro che l'inferno mi scose. Venimmo poi in un sullito diserto, che mai non vide navigare sue acque. L'uomo che di tornare si apposcia esperto. Quindi mi scelse, sì come altrui di acqua, oh maria, che quale egli scelse l'umile pianta. cotano se l'acqua subitamente là, oltre la verse. Grazie. Grazie. Grazie.